...interpretano Puhu Nanami Yasuri e Togame la strega da... ...Katanagatari! E, Buhu Nanami! E, Buhu! Anani atari, Buhu Lanami Yasuri! E, Buhu Nanami Yasuri! A, Buhu Nanami Yasuri! E, Buhu Nanami! Axi wa Togame tu yu, Bancu no Ikutano Soakakoku nariatu. Kisaakisho nari wau to shite御沢. Sì! C'è un po' di spettacolo, ma non è un po' di spettacolo, ma non è un po' di spettacolo.